Cosa mi ha fatto decidere per Arezzo? Perché quello che ho detto prima, quando Friceri, che è lo scenografo, mi ha proposto due o tre città, c'era anche Pisa per esempio, e siamo venuti a vederla, abbiamo fatto una passeggiata proprio così informale ed era tutto fare un da parte mia, ma che bello di qua, che bello di là. E poi sembrava, come nel caso di Anghiari, della moglie bellissima, che noi avessimo scritto la sceneggiatura con Paolo Genovese dopo i sopralluoghi. Perché c'era tutto. Arezzo apre le braccia a Leonardo Pieraccioni e al suo staff, che ha iniziato le riprese al Teatro Pietro Aretino del nuovo film Un Fantastico Via Vai, storia di un bancario con alle spalle 16 anni di matrimonio che, buttato fuori di casa dalla moglie per un equivoco, ha l'occasione di crearsi una personalissima macchina del tempo. Pieraccioni è attore, regista e sceneggiatore assieme a Paolo Genovese. Il film vede come attori principali Serena Autieri, Maurizio Battista, Marco Marzocca e Giorgio Panariello. Ma soprattutto il disagio sarà avere in città Ceccherini, ecco, io quello credo, insomma, metto le mani avanti, non sono responsabile, però... Ceccherini a parte, ma il tempo permettendo, Pieraccioni promette divertimento per tutti e si dice sicuro della fortuna che gli porta Arezzo, come è già successo con i film girati in Casentino e ad Anghiari. È come sempre, come tutti i miei film, Arezzo una protagonista importante, come l'è stata Firenze, come è stata Lucca, come è stata, insomma, Pistoia nel passato. No, noi giriamo Arezzo, ma diciamo in realtà che è Pisa. Perché almeno le accontentiamo tutte e due, no? Perché anche a loro gli avevamo detto si viene qui, si viene qui, si viene qui, e poi gli si è detto sì, si va da loro, ma si dice che è Pisa. Infatti sto già facendo delle inquadrature un po' storte, perché in maniera subliminale deve ricordare la torre. E alla domanda se tornerà ad Anghiari, dove aveva girato Una moglie bellissima, risponde: no, perché ho lasciato da pagare delle cose. Grazie davvero a tutti. Ha girato anche a Stiva.